Corvo nero in tempo piovoso di Sylvia Platt Appollaiato in alto sul rigido stecco, un corvo nero bagnato si aggiusta e riaggiusta le piume nella pioggia. Non mi aspetto un miracolo o un evento che dia fuoco alla vista nel mio occhio e nemmeno più cerco nella stagione mutevole un disegno, ma lascio che le foglie maculate cadano come capita, senza cerimonia o presagio. Benché, lo ammetto, io desideri ogni tanto qualche risposta dal cielo muto, in verità non posso lamentarmi. Una luce modesta può sempre balzare incandescente dal tavolo della cucina o da una sedia, come se un ardore celestiale si impadronisse a tratti degli oggetti più ottusi, consacrando così un intervallo altrimenti irrilevante con l'elargizione di doni, di onore, di amore, si potrebbe forse dire. Sia come sia, ora cammino guardinga, perché c'è caso che avvenga persino in questo grigio panorama in rovina, scettica eppure accorta. Ignara di qualsivoglia angelo scegliesse di avvampare d'un tratto al mio fianco. So soltanto che un corvo che si rassetta le piume può brillare al tal punto da afferrare i miei sensi, issare a forza le palpebre e accordare una breve tregua alla paura della neutralità assoluta. Con un po' di fortuna, arrancando testarda in questa stagione faticosa, metterò insieme una contentezza, più o meno. I miracoli avvengono. Se vogliamo chiamare miracoli quegli spasmodici scherzi di radianza, ricomincio l'attesa, la lunga attesa dell'angelo, di quella rara, aleatoria discesa.